shores of Tuscany, heard a voice cry out from the hills of Jesus God. Great God, man is dead. Man, God, man. The Son of Man is everything is alive and significant. Date, December 25. Una volta, in una tetra mezzanotte, mentre meditavo stanco e sconsolato su molti strani e astrusi volumi d'obliata sapienza, mentre sonnecchiando già il capo mi si chinava, mi riscosse d'improvviso un battito leggero, come d'uno che bussasse sommesso alla porta della mia stanza. «È un visitatore», borbottai, «che bussa alla porta della mia stanza. Solo questo e nulla più». Ah, distintamente ricordo che si era in un desolato dicembre e che ogni stizzo morente disegnava dal camino un suo spettro sul mio pavimento. Sospiravo ansioso il mattino, giacché invano avevo chiesto ai miei libri di lenire il mio dolore, il dolore per la perduta Lenora, per la rara e radiosa fanciulla a cui gli angeli danno nome Lenora, ma che qui non avrà un nome mai più. Il serico triste fruscio dei drappeggi purpurei mi suscitava un brivido, m'accendeva di immaginare i terrori mai prima avvertiti, sicché infine, per placare il pulsare del cuore, m'alzai ripetendo: «È un visitatore che insiste alla porta della mia stanza, qualcuno che s'attarda e insiste alla mia porta, solo questo e nulla più». Allora ripresi coraggio, e senza più esitare: «Signore», dissi, «o signora, umilmente vi chiedo perdono, ma è che io sonnecchiavo, e così sommesso fu il vostro bussare, così fu leggero quel vostro battito, battito alla mia porta, che appena ero certo d'averlo io inteso, e tutta apersi la mia porta. Solo tenebre, e nulla più. Scrutai a lungo in quelle tenebre, sostai a lungo con stupore e timore, dubbioso, sognando sogni che mai un mortale osò prima sognare, ma il silenzio era assoluto e la muta aria non dava alcun segno, e una sola parola fu detta, fu bisbigliata: «Lenora!» Fui io stesso a pronunciarla, e un eco mi rimandò quella parola: «Lenora!» Solo questo e nulla più. Rientrai nella mia stanza col cuore infiammato e di nuovo udii bussare. Un po' più forte udii bussare. «Certo», mi dissi, «c'è qualcosa alla finestra. Ma accerterò, dunque, esplorerò questo mistero. Con cautela esplorerò questo mistero. Sarà il vento e nulla più». Aprii la finestra. Ed allora con gran strepito d'ali entrò nella stanza un maestoso corpo dei sacrali giorni d'un tempo. Non fece alcun cenno d'ossequio, non un attimo s'arrestò e indugiò, ma con portamento d'un gran signore o di dama si posò sulla mia porta, si posò sul busto d'una Minerva, sopra la porta della mia stanza. Lassù si posò, e nulla più. Inducendo allora questo uccello d'ebano un po' al sorriso i miei tristi pensieri, con il grave e severo contegno che si dava, «per quanto», io dissi, «la tua cresta sia rasa e tagliata, tu non sei certo né vile né spregevole, orrido, cupo e antico corvo, qui giunto dalle rive della notte. Dimmi qual nobile nome è il tuo sulle plutonie rive della notte». Disse il corvo: «Mai più». Molto fui stupito a udir parlare così distintamente quel goffo uccello, quantunque non avesse molto senso, scarsa attinenza avesse anzi la sua risposta, poiché certo ognuno converrà che a nessuna vivente persona toccò mai di vedere un uccello sulla porta della sua stanza, uccello o altro animale posato sul busto scultoreo sopra la porta della sua stanza e con un tale nome: «Mai più». Ma il corvo, solitario sedendo sul placido busto, altro non disse che quella sola parola, quasi che tutta la sua anima in quella sola parola avesse profuso.
né altro più aggiunse, né piuma più scosse, finché non dissi io con un soffio: altri amici già volaron via, e domani anch'egli andrà via, come le speranze che già tutte volaron via. Disse allora l'uccello: mai più. Attonito per quell'appropriata risposta che così infrangeva il silenzio, senza dubbio, io ripresi, è quel che dice tutto quel che sa, appreso da un qualche infelice padrone che la sventura strisse dappresso, sempre più e più, finché ogni suo canto non si ridusse che a quel solo ritornello, finché gli inni della sua mesta speranza non si ridussero che a quell'unico malinconico mai, mai più. E mentre il corvo ancora mi induceva al sorriso i tristi pensieri, io sospensi la mia poltrona fino alla porta, innanzi al busto e innanzi a quell'uccello. Quindi, affondato nel velluto, mi diedi a collegare pensiero a pensiero, domandandomi che cosa mai quel sinistro uccello d'altri tempi, che cosa mai questo cupo, goffo, avido, infausto e sinistro uccello d'altri tempi volesse dire gracchiando mai più. Così io sedevo, immerso in congetture, e non più mi volgevo all'uccello, i cui fieri occhi ora nel petto mi bruciavano. Così io sedevo, su questo e su altro ancora pronosticando, chinata la testa sul velluto del cuscino, su cui la lampada fissava il suo occhio di luce, sul tessuto di viola che la lampada fissava col suo occhio di luce, e che lei non toccherà mai più. Poi, così mi parve, diventò l'aria più densa, quasi fosse profumata da un invisibile incensiere da serafini agitato, col tintinnio dei loro passi che sfioravano il tappeto. «Ah, misero!» gridai. «T'offre il Dio per mano di questi angeli! Ti offre il Dio un sollievo! Sollievo e nepente per il ricordo della tua Eleonora! Sorseggia! Oh, sorseggia questo dolce nepente! E dimentica questa tua perduta Eleonora!» disse il corvo. «Mai più!» «Profeta!» io dissi. «Mostro del male! Profeta pur sempre, uccello o demonio! Sia che il maligno stesso t'abbia mandato, o la tempesta cui gettato sulla riva, afflitto ma non domato, su questa deserta terra stregata, su questa casa visitata dall'orrore, dimmi ora, io ti imploro, vi è un balsamo in Gilead? Dimmelo, dimmelo, io ti imploro!» disse il corvo. «Mai più!» «Profeta!» io dissi. «Mostro del male! Profeta pur sempre, uccello o demonio! Per quel cielo che su noi si incurva, per quel Dio che entrambi adoriamo, via quest'anima oppressa, se mai nel remoto Eden abbraccerà più mai una fanciulla beata che gli angeli chiamano Eleonora! Abbraccerà più mai quella rara e radiosa fanciulla che gli angeli chiamano Eleonora!» disse il corvo. «Mai più!» «E sia questa tua parola per noi ora segno d'addio, uccello o demonio!» gridai e balzai in piedi. «Ritorna alle tue tempeste e alle plutonie rive della notte! Non lasciarmi nessuna tua nera piuma a significare la tua menzogna! La mia solitudine lascia a me intoccata, e tu lascia il busto sopra la mia porta! Porta via il tuo becco dal mio cuore! Porta via la tua figura da quella mia porta!» disse il corvo. «Mai più!» E mai più volando via di lì, il corvo ancora lì posa, ancora lì siede, sul pallido busto di Pallade sopra la porta della mia stanza, e sembrano i suoi gli occhi d'un demonio che sogni, e la luce della lampada che li investe ne getta l'ombra sul pavimento, e la mia anima da quell'ombra che fluttua e tremola sul pavimento non sarà sollevata mai più.